Nel grembo umido, scuro del tempio, l'ombra era fredda, gonfia d'incenso. L'angelo scese, come ogni sera, ad insegnarmi una nuova preghiera. Poi d'improvviso mi sciolse le mani, e le mie braccia divennero ali. Quando mi chiese, conosci l'estate, io per un giorno, per un momento, corsi a vedere il colore del vento. Volammo davvero sopra le case, oltre i cancelli, gli orti, le strade. Poi scivolammo tra valli fiorite, dove all'ulivo si abbraccia la vite. Scendemmo là, dove il giorno si perde, a cercarsi da solo, nascosto tra il verde. E lui parlò, come quando si prega, ed alla fine, d'ogni preghiera, contava una vertebra della mia schiena. Le ombre lunghe dei sacerdoti, costrinsero il sogno in un cerchio di voci. Con le ali di prima, pensai di scappare, ma il braccio era nudo e non seppe volare. Poi vidi l'angelo mutarsi in cometa, e i volti severi divennero pietra. Le loro braccia, profili di rami, nei gesti immobili d'un'altra vita, foglie le mani, spine le dite. Voci di strada, rumori di gente, mi rubarono al sogno per ridarmi al presente. Sbiadi l'immagine, stinse il colore, ma l'eco lontana di brevi parole. Ripeteva d'un angelo la strana preghiera, dove forse era sogno, ma sonno non era. Lo chiameranno, figlio di Dio, parole confuse nella mia mente, svanite in un sogno, ma impresse nel ventre. E la parola ormai sfinita si sciolse in pianto, ma la paura dalle labbra si raccolse negli occhi, se mi chiusi nel gesto, d'una quiete apparente, che si consuma nell'attesa, d'uno sguardo indulgente. E tu piano posasti le dita all'orlo della sua fronte, i vecchi quando accarezzano hanno il timore di far troppo forte. Amore! Amore! Grazie.